Tu vieni qua, o che? Oh, oh! Capradoro! Meo! Vattene! Non voglio più vederti! No! Che è di pazza? Oh, sei venuta? Lingua! Chiudilo qua dentro per sempre! Non mi interessa! C'è a moglio dei figli! Via, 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 via! Edbat! Yeah, buddy! Scriscia! Mi sono arrabbiato! No, non mi state a sentire? Vieni qui! Johnny! Motherfucker, Johnny! Joel! Joel! Lo senti, guarda che panza che tiene, Joel! Oh, oh! E' il lake, Joel! Joel! Jump on the trail! Joel! Saliamo, Joel! Oh, guarda che bella vista che c'è qui! Oddio, questo si può aprire? Dimmi di sì! Yeah, vale! La potenza di una capra, prego! Aspetta un attimo! Oh, ma che cosa? Watermelon? Perché? Oddio! Oddio! Bombe di watermelon! Oddio, faccio la cacca! Oh, cazzo! Ma questa cosa è figherrima! Cioè, no, aspetta! Oddio, faccio... Oddio, trasformo tutto in bombe! Cacca e bomba! Oddio, pure... Pure was! Oddio, was è diventato una bomba! Oddio, l'ho cagato bomba! Eh, eh! Ma se... It would be a shame if... I hit someone And I cag bombos! And I would be a shame bomb! Oh! Oh, scusa, Steve-Man! Vieni, ti porta all'ospedale! Nah! Ma voglio vedere tu che ci vai sopra, perché ci andrai sopra! Boom! Per poco, maledizione! Chi sei tu? I want my mommy! I want my mommy! Tieni! Eh! Voglio il camion! No! Ho creato una bomba, ma è rimasto... Tata, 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 tata! Ma se faccio... Oh! Oh mio Dio! Oh, Kristen! Oddio, ho visto tipo uno! Power Rangers, light speed! Ma chi era quello? Lì, chi era? Ho visto un po' Odizio! Mi piace per il suo negozio! It would be a shame if someone get pooped! Aspetta, ma se ti faccio... Se ti licco a rallenty... No! Weee! Oh! Yeee! Buddy! Ti licco a rallenty! Non ci sa! E ti cago, bomba! Chissà come va a finire! No! Ho, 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 ho! Ma è proprio un raggo d'olio! Bombati con la bomba! Eeeh! Oh! Mio Dio! Ok! Insomma, andiamo... No! Signore, non stia qua sulla fence! Oh! Signore, cosa sto facendo ancora là? Mmm! Lei è un guardone? Se lei è un guardone, le cago una bomba! No! Aspetta, eh! Sì, gliela cago una bomba! Posso cagare? I can cag! Prendo un'altra capra! Guardi, lei... Io la cago proprio qui! Poi mi dica, eh! Mi dica! Eh! I want my mommy, eh! Sì! Ogni volta che si cagano bombe! E qua non c'è niente, eh! Oh! La coffee stai in studios! Devo entrare! Hello, motherfuckers! Yeah, buddy! I cag... I cag... I cag everything! Mi ragdollo anche Roland? No, no, non puoi cagare! Non mi ragdollo! Tu! Dei lavorare! Io! Sto laggando! Lavorate tutti! No, tante, tante, tante cag... Tante cag esplosioni! Cago tutto! Non mi preoccupare! Eh! Oh mio Dio! Oddio! Non capisco più niente! Andiamo di sopra! Nyeh! Nyeh! Eh! Nyeh! Eh! Oh mio Dio! Flappy Goat! Oh, ti prego! Dai! Flappy Goat! Ma sto usando R! Ma... Ah! Oh fuck you Flappy Goat! Eh! Fatemi entrare! Cacca! Cacca! Ah! Corri prima che l'esposizione ti prenda! Cacca! Oh! Oddio! Oddio! Oddio come urla! Tu non puoi stare qua da soli! Ma cosa? Oh! Mi dispiace ragazzi! Beeeh! Devo uscire dalla finestra! No ragazzi! No! Oh! Ho keyboard! Oh no! Oh no! Sarei dovuto tornare! Tata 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 tata! Nope! Eh vabbè! Cosa che è cosa che accade! Che cosa è che cazzo! C'è che cazzo! Eeeh! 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 Oh yeah baby! I love to! Rotolate! Rotolare! Eeeh! Oddio! Oh ho visto l'altare demoniaco della cabra! Andiamo lì! Demonia! Oh! My goodness! Oh oh oh! Sacrificio di cacca! E andiamo a prendere una persona a sacrificare! Tu confiste in qualcosa! No! Tu! No! Tu! Non monitor! Via monitor! Via! No! Tu ragazza della cocco stain! Non voglio lickare il computer! Shit! Cosa! Folder! Ma! Motherfucking folder! Trasforma tutto in bombe! Oh! My gosh! Basta! Ecco adesso dovrò prendere lei! Esci fuori! Oh! Non si prende tutta questa confidenza signorina! Solo perché riesce a trapassare il muro! E' inquietante il modo in cui lei lo fa! Ma anche inquietante come lo faccio io immagino! Eeeh! No! Oh! Shit! Oddio una macchina rosa! There's no more pink card! Ecco ora devo riprendere un sacrificio! Toll go! Oh e vai! Armin vieni con me! Ma non uslare Armin! No! I want my mommy! No! No! Eccolo il sacrificio! Eccolo il messaggio! Io lo so! Eccolo il piove! Eccolo il sacrificio! Eccolo! Lo so! Eccolo! Eccolo il gravere! Oh, I'm sorry Oh, quello è pure inciampato Incredibilmente epico Ciao ragazzi, che bella festicciola Ti piace fare stretching? Oddio, ma è la tua te... Via Tu verrai con me